Prendi la palla Togli il ciuccio Prendiamo il ciuccio che tu sei un uomo Butta la palla là C'è bisogno del ciuccio Guarda eh mamma ti butta la palla Prendi la palla Eccola Prendi la palla Prendi la palla Sei davanti Gli fai ombra Cucu Ciao Pietro Sei davanti Guarda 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 Dove vai Guarda come si avventura Ciao Corri Guarda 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 guard Sì, è un testiaggio, appoggiato. Da una sopra di farà. Non funziona. Wow! Spingi tutto il patato. Spingi tutto il fogo. aereo vuoi andare vuoi salire il feronato giù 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 e vai e vai e vai che bello guarda che bello anche tu vuoi venire? non mi piace poi un salto è giù eccolo non mi piace più guardarlo per fuori guarda che bello tutte le volte poi che arrabbi non vuoi stare prendi un coppino se se lo tiene prima che mi rimecca ciao piano proviamo? guarda che bimbo adesso va lì perlotta perlotta di qua eh ahia cosa vuoi fare? tu? vieni lì vieni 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 qua Pietro Pietro, cucù siamo qua Pietro e noi siamo qua Pietro ci aveva perso di vista forse che ero spi gio Fabi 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 Mamma mia, bravo Pietro Guarda che è questo posto E' come si rilassa E' vostra La bottiglia Biffiera Ti ha fatto cadere biffieri Mi piace Guarda per dormire sarebbe il massimo averlo in casa vero? sì devo fermarlo mi piace più sdraiare sì, così si rilassa proprio è bello questo coso ah, è stato lui sì, sì guarda, guarda, guarda guarda, guarda cosa fai? ma cosa fai? guarda, guarda, guarda e gira hai visto, hai visto cosa hai visto? guarda, guarda come ti guarda, è tutto contento no, no, andiamo a muro guarda, guarda grazie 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 grazie